Novità in arrivo per l'esenzione ticket in Sicilia. Dopo il recepimento della norma nazionale che dallo scorso mese di gennaio ha tagliato moltissime esenzioni nella regione, erano esplose le proteste di circa 500.000 persone rimaste senza esenzione del ticket sanitario. Tra queste numerose famiglie in difficoltà economica. Adesso invece, con l'approvazione della finanziaria, molti di questi nuclei familiari saranno reinseriti nelle liste degli esenti. Lo ha annunciato lo stesso assessore alla sanità Massimo Russo, che ha dichiarato: è stato mantenuto l'impegno preso con i cittadini siciliani di reperire le risorse economiche con le quali potremo sgravare dal pagamento del ticket sanitario alcune categorie particolarmente svantaggiate. Pur in una situazione di oggettiva difficoltà, grazie alla sensibilità dell'Aula, il documento contabile, ha aggiunto Russo, prevede che 6 milioni di euro per il 2012, 10 milioni per il 2013 e altrettanti per il 2014 siano destinati a chi, con la nuova normativa introdotta ad inizio di anno, non aveva più il diritto all'esenzione del ticket per determinate prestazioni erogate dal Servizio Sanitario Regionale. In base alla disponibilità economica, adesso l'esenzione potrà essere estesa a circa 100-150 mila pazienti. A rientrarvi dovrebbero essere le famiglie numerose con un reddito inferiore ai 36 mila euro annui. Adesso, per definire i parametri di inclusione, dovrà essere convocato un tavolo tecnico che, insieme ai sindacati, stabilisca i criteri con i quali ripartire le somme inserite in finanziaria.